Ciao a tutti ragazzi, buona vista al vostro Hector Elio della Peña Valbuena e Spindosa de Santiago de Compostela Buona a tutti ragazzi, allegria! Volevo dirvi che purtroppo ho perso due schedine ma non ho giocato altre due Ecco questa è la puntata 36 e 37, no aspetta, 37 e 38, sì Allora, ho giocato il gremio che ha vinto, uno fisso, ha vinto un 3-0, 4-0 Il Sao Paulo, Sao Paulo Espagnol che ha vinto 1-0, ho giocato uno fisso, 1-0, 1-0 E poi il Liverpool che ha vinto il Wolverhampton, ah praticamente forse ho vinto la schedina Mi mancano delle partite di lunedì e poi dovrei aver vinto la schedina Ce n'è una a molle 10 e un quarto però finisce a mezzanotte, finisce vabbè Ma queste partite in Brasile si giocano tardi perché il fuso orario è diverso Comunque commentiamo, allora tutte le partite del pomeriggio sono state scialbe A parte Verona Cagliari combattuta fino all'ultimo pallone, meritato pareggio del Cagliari Poi proseguiamo con il dire che la Roma ha meritato il pareggio con il Sassuolo Perché comunque ha giocato bene e in 10 ha dimostrato di essere una grande squadra Non subendo reti, ahimè lo dico, mi vuole dirlo da Laziale E poi il Parma col Benevento pareggiato, partita equilibrata, niente di che E straordinario il parade da entrambi i portieri E infine andiamo alla nota dolente per tutte le squadre del campionato Dalla seconda alla vendesima, il Milan che vince di nuovo con la Sampdoria Che si sul rigore, Castiglia con la doppia Per loro e che dà di mezzo allo svantaggio Però la Sampdoria non ha giocato bene Il Milan ha meritato questa vittoria Ne siamo straconvinti di questo Quindi ragazzi, niente, questo è quando Ragazzi, mi dispiace, purtroppo il Milan è troppo forte E quindi siamo un po' delusi Per il fatto che le altre squadre stiano troppo sotto L'Inter sta a 21, il Milan ormai si è catapultato in zona Champions Primo posto, 26 punti Partita giocata magistralmente dal Milan Quindi vi saluto a presto lo strecchetto reglio della Peña La Peña Spinnosa di Santiago, di Compostela In Spagnolo, uè, allegria E vi saluto pure a Mucana, buona rima E vi saluto a Mucana, buona rima E vi saluto a Mucana, buona rima E vi saluto a Mucana, buona rima Grazie